E' il momento. Ero così occupato a combattere per un mondo che io volevo, che non ho pensato a quello di cui tu avevi bisogno. Avete badato a noi abbastanza a lungo. E' ora che badiate a voi stessi. Oh, tempestosa. Mia brava ragazza. Avanti, broncio. Vai pure. Allora addio, caro brutto a bestione. Mi mancherai. Oh, salta nuvole. Coraggio bello. Guidali al mondo nascosto. Sarete al sicuro lì. Più di quanto non lo sareste mai con me. Salta tranquillo. Anche io ti voglio bene e voglio che tu sia libero. Il nostro mondo non vi merita. Per ora. Per ora. Vai stentato. Per ora. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.